Aleuton Fonseca, La terra in pandemia. Un poema molto particolare che affronta la conoscenza, la comprensione della vita nel tempo della pandemia, sia nel presente che nel passato. C'è una voce critica che individua la gravidanza malevola nell'inerzia, negazione e incoscienza delle elite governative di tutto il mondo nell'affrontare questo enorme pericolo. La terra in pandemia, una metamorfosi piena di dolore visibile, anche in poesie, in musica, in romanzi, in opere d'arte, ha fatto alzare la testa dell'autore leggendoli e ascoltandoli, e lui ha fatto questo perché nel pensiero, nei canti, nei versi dei poeti, in cui sono stati tuttora ancora proposti una serie di insegnamenti in modo che l'essere umano raggiunga il massimo grado della sua evoluzione, percorsi possibili solamente attraverso il superamento delle vicissitudini inerenti alla sofferenza, alle vecchiaia, alla morte, mediante l'accettazione, il distacco e autocontrollo. Questa è la prefazione di Ugo Belloli. Se volete leggere La terra in pandemia, la trovate tramite l'edizione Wii.